6 e 12, partenza da Pampur City, trovo il retto nord, a più tardi Stiamo arrivando, siamo mezzi mascherati, halloween, notare quanta gente c'è in autostrada, tanta tanta tanta, siamo mezzi mascherati perché la macchina dei Gigi è ampiamente lavata, e la fa paura Siamo arrivati a quanto pendenza recchi io, l'esagerata Sarà quasi il 30, povero Da quanto è ripida si vede che la dobbiamo fare a piedi Ho fatto assoluto colazione Perché farla a piedi vuol dire che è molto ripida Si ha la boia Non ho parole, se cominciamo così a mattina, faccio via come arrivo Dopo neanche un chilometro, pendenza, ah si, 30% Ma se ne è la prima in due secondi, ma sembra già 200 metri Che splendida giornata E il zio Luigi, eccolo Isacco Di foglie Grazie. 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 ti sei perso? Gigi dai che c'è lo sterco di vacca lì che fuma è capriolo? eh insomma c'era stati 10 elefanti di far tutto che sterco lì che fuma senti che fa fumo che sa però? eh senti la mia è da merda? no no è stata fin senti che roba? si è stata fina? a me guarda ha una fame che quasi quasi una scucciarata che la daria prendi la mia che è una bonella se è andata la mia ho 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 ha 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 non ho raggiapato ho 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 io guarda la mia? guarda la mia? ciao èon te lo vedi? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E questo pietro adesso inverno le va via ed aiutami lì a sinistra e quindi... tra bestie l'orso bruno, l'orso bruno... bello! ti via la... ti via la guaina, vero? Eh no, lì bisogna che te fissi. Domenico a cambiarlo vero bisogna che te... te da una facetta. Ho ho ho! Grazie a tutti. bello, bello no? bello, bello! Aspetta che ho sentito una giornata per 2, 2, 3 euro. E ecco... Gigi che ha la Santa Cruz che dà i primi sintomi di cedimento ma noi non ci fermiamo. senza sella che è il mio problema. Io sempre avanti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Sbassa la sella Gigi! Gigi che ha fatto! Go! Bello! Questi mi piace percorsi qua! che gombergia! Che gomberghi! Che gua stavi surpresso con le gambe la Nobretto! E' sbattata il surpresso! Sache il surpresso con le gambe! Sbattata il surpresso con le gambe, la! Sbattata sull'ю被 età! Sud ed en сидим b boli! Woo! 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 come on he really le zecche le zecche bello bellissimo bello risorso stupendo niente da dire bello vai Gigi bello bellissimo vai Gigi andata a portare occio lì occio Gigi che è un bel gravone andata a portare andata a portare andata a portare andata a portare bello che sembra ciao a te arrivati sani e salvi dal girone papà rossi la maschera mia senso unico vero? no, le macchine sono tutte in salto che sia mia senso unico ma no, ce l'abbiamo fatta io temerari della nebbia qui c'è il sole